Passati là, passati là, porca madonna, Occio, è passata ahì, Occio sta infirmando l'arma Fermo, fermo, vai in giro Non bec, non è orgoglio, ma non è cambata, ma non è guardata, non è corpta, non ho Passa più là, passa più là Io non posso entrare qua Ferma, 8 Hai bloccato, dove stai? Dimmi quando stai piazzato Qu'è? Grazie a tutti. Io ho le piante, non posso sparare la porca puttana. Piazza di un pezzo pulito. Ferma! Ferma! Fermo! Fermo! Non so se è partito acquaio sotto a me. Non lo so se è partito acquaio sotto a me. Gemma non si muove, è passato in ferocito. Fermo, fermo. Gemma ancora non si muove in mezzo agli spini. Fermo, ferma Ira. Fermo! Fammi di vedere! Il cappello, ok! Faccio forza Gemma, eh! Ma tanto, ma tanto sta più! Dai! Dai! Occhio, eh! Occhio! Non giurisci te! Fermo! Fermo! Ho bloccato! Ho bloccato! Ho bloccato! Ho bloccato! Ho bloccato! Occhio, è venuto a stella allora! E' ok! Tra me sei! Tra me sei! Fermo! Falla forza! Falla forza! Fermo in giù! Eh, in giù stangrata di piante! Fermo! Fermo! Fermo in giù! Sto qua! Dritto a te! Eccomi! Falla forza! Ho bloccato! Falla forza! Ho bloccato! Falla forza! Sì, sono Crew! Sì, sono qui! Sì, sono qui! vengo più dentro eh ma qua non c'è più resta ha ribloccato? va la moda passa di sopra io ho tutte le piante bravo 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 oh si si l'ho vista l'ho vista aveva rifermato ira poi gemma a volte vai allo spè fermati lì fammi veni avanti va veni avanti me allora armata la se due piante la se due piante lì s v s guarda a posta è qua verso s guarda a posta porta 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 ira trovata ah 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 la canna non sopra fermati lì fermati lì dove stanno le più dai porta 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 ecco ecco la vista c'è le piante eccola sopra le piante tira tira vai tira guarda tu dopo i cani non la ritrovano qua tira tira porta senti la maniappa dai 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 Ah, forza mamma, forza, forza, forza! Non la potevi, ma... Forza! Vanda! Brava mamma. Brava mamma. Vado, vado. Vado, vado! Vado, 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 vado. Vado, vado. Vado, vado, vado. Vado, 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 vado. Vado, vado. Vado, vado, vado. Hai visto che macello che ha fatto? Vado, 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 vado. Ma avevo voluto il mamma... Cammina la tua, mezzo spiglia. Forza, forza! Vado, vado! Vado, vado! Vado, vado, vado! Vado, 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 vado! Vado, vado! Vado, vado! Vado! Vado, vado! Io quando l'ho spazzata già ero appennata. Va! Fala vedere. Ma non stai insicuro. L'adietro l'hai messa. piccola, non tanto piccola, Boris e Bold Gemma non è passata per niente Gemma non è passata per niente io sono tutte piante grazie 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 bravo